Grazie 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 Arriva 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 Bravo Stringi Tommy Stringi Arriva Spoggia dietro Spoggiala dietro Matte in quelle situazioni li Stringi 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 Parti No no il centro Lasciamo libero il centro ragazzi Stringi che va Stringi che va Stringi Stringi Grazie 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 Calma Grazie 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 è che buona l'alza arriva si bravo calma calma dai dai noi dai noi il pallone a prendere il pallone bravo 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 tira avanti calma calma sulla testa ragazzi sulla testa toccala nico a posto a posto a posto a posto a posto a posto Thomas aspetta non ha senso fai andare in area fuori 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 tutti fai guarda la palla Vai su, vai su, cambiala, bravo, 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 ce l'hai, andiamo, calma, falli piazzare, dai Nico che è tua, dai, dai che è tua, senza fallo, Mattei! Sì, sì, a tieni, a tieni, a tieni, a tieni. stava guarda in mezzo Iliac, guarda in mezzo che c'è guarda in mezzo a marcare arriva Iliac, uno, due Mettila come viene abitro abitro desti, vieni Mattei, Mattei largo a sinistra Luca, Zaffa dietro al campo centrodestra Luca, Ale, Ronna torni su a sinistra Daki è attaccato a quello lì Gli facciano e mi sono chiamato a Soppa e gli stai oh tutti a marcare vieni da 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 Arbitro! Cambio! Esce il 7, Mico! L'altra, l'altra! Appena puoi! Vai in diagonale, sempre! Verso la porta, appena puoi! Ti lascia nel centro, vai! Un bel panico! Un bel panico! 10! Samy, Samy, fermate! Non ce la fai? Ognuno è il suo! Non ce la fai? Si! Luca, ce la fai allora? Cambio arbitro! Dai in altro, regà! Avanti, avanti, giochiamo! Dai, dai, dai! L'aggiorniamo! L'aggiorniamo! Arbitro! Cambio portiere, guarda Giulio! Vai a proprio! Uno, due, vicino! Luca! Chi? Chi? Dai! Vai, eh! Tacchino! E типа! Ab steht di Osmanca! Damoof. Akiko! Ben fidgetto! Buongiorno! Accedi! Спonfino! Bene! Sì! Bene! Bello, bello, bello! Chiuditi il 1-2, Iliath! Chiuditi il 1-2, il 10-1. Chiuditi il 1-2, Iliath! Chiuditi il 1-2, Iliath! 1-3 1 chiude Aspettale, aspettale un po' bravo arriva dai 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 arriva giù, lanza giù, giù bravo ecco Massimo ecco la via bravo bravissimo nuovo di clou bravo bravo veglia ragazzi concentrazione dai Zaki non farla tu torna, torna Nico accentrati, aiuta il centrocampo Zaki non servi sull'esterno accentrati bravo a chi? ponziati dietro ce l'hai davanti ce l'hai in faccia sali, sali, sali sali qui da un passo sali sali qui da un passo sali qui da un passo sali qui da un passo ce l'hai in faccia ce l'hai davanti sali qui bravo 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 sali qui da un passo c'è il buco in mezzo ma te c'è il buco bravo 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 via Andiamo, grande, su ragazzi, su, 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 lo faccio accrociare dopo la palla. Sovra, sovra, sovra. Sovra, sovra, sovra. Sovra, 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 sovra. Sovra, sovra, sovra. Sovra, sovra. Sovra, sovra, sovra. Sovra, sovra. Sovra, sovra, sovra. Sovra, sovra. Sovra, sovra. Sovra, sovra, sovra. Sovra, sovra, sovra. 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 grazie cambio arbitro Ema cambio Ale abbassati, giochiamo a tre dietro testa dei tre Winda, tu centrale dei tre Ema laterale dei tre a sinistra siamo solo tre dietro Dico esterno a sinistra Thomas largo a destra Mattia Mattia vieni Mattia Berto attacchi non ti allargare Mattia vieni fuori un attimo tre vieni qua viso anche noi arbitro lui ha segnato questo? l'11 l'11 per il 17 ok a posto il portiere si anche il portiere l'11 ok andiamo basta e saluta l'11 occhio allora grande chiuso dai ricco dai vai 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 tono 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Vieni incontro, non sfiderti in mezzo ai due difensori. Grazie a tutti. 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 Arbitro. Grazie a tutti. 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 Contro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.